Oh, luce eterna, che sola in te sidi, sola ti intendi, e da te intelletta e intendente te ami e arridi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso, dagli occhi miei alquanto circonspetta, dentro da sé, del suo colore stesso, mi parve pinta della nostra effigie, perché il mio viso in lei tutto era messo. Le cose, tutte quante, hanno ordine tra loro e questo è forma che l'universo a Dio fa similiante. Così parlò mi e poi cominciò, Ave Maria, e while singing, vanished as a weighty thing will vanish in deep water. Ma sight, che lo followed as long as was able to, once she was out of view, returned to where its greater longing lay, and it was wholly bent on Beatrice. But she then struck my eyes with so much brightness that I, at first, could not withstand her force, and that made me delay my questioning. Ravenna sta come è stata ai molti anni, l'aigle di Polenta l'accuva emprisonnè e jusqu'à Cervia pousse un fatal essor. Si è della terra dove nata fui sulla marina dove il po discende per aver pace con seguaci sui. Amor che al cor gentil ratto s'apprende prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. E quindi uscimmo a rivedere le stelle. Grazie a tutti.